Si accomodi, fornisce le sue generalità al cancelliere. Sì, sono il vicequestore aggiunto Marco Ciacci, nato a Bolzano il 20 marzo del 71, responsabile della sezione di polizia giudiziaria della Polizia di Stato della Procura di Milano. Prego, pubblico ministero. Grazie, signor Presidente. Dottor Ciacci, buongiorno. Inizio con una domanda ampia. Vuole riferire al Tribunale che tipo di indagini lei ha svolto in riferimento alle deleghe ricevuto da questa autorità giudiziaria e sulla scorta di quale notizia di reato? Allora, io sono stato delegato a svolgere l'attività di indagine il 3 settembre del 2010, dopo al mio rientro del periodo feriale. Le indagini erano già in corso ed erano svolte presso il commissariato Monforte Vittoria. In quel momento si aveva già una serie di elementi. Da una parte il commissariato aveva lavorato su una notizia di fonte confidenziale che riferiva di un giro di prostituzione in noti alberghi della città di Milano, e in questo giro di prostituzione facevano riferimento anche alla presenza, alla partecipazione della minore Elmaru Karima, detta Ruby. Contestualmente la stessa veniva citata in altri atti riferibili al suo affidamento in comunità e connessa alla figura di Lele Mora e di Nicole Minetti. Questi due elementi, che erano in quel momento apparivano distonici, nel senso le singolari circostanze dell'affidamento della minore a Nicole Minetti. Che emergevano da quale atto, mi perdoni dottor Ciacci? Emergevano queste anomalie che lei segnala, o circostanze come le ha definite, da dove emergevano? Emergevano già dagli atti acquisiti della divisione anticrimine della Questura di Milano, che era stata interessata appunto dal servizio minore del comune, e dall'altra poi successivamente sono emerse dalle dichiarazioni stesse della minore rese il 3 e il 7 luglio il 6 luglio all'autorità giudiziaria, e successivamente, anzi il 2 chiedo, e sul cui contenuto naturalmente lei non può deporre storico. Scusi, no, certo, no, dicevo che io credo che non si possa neppure riferire ad eventuali anomalie prospettate dalla minore, quindi se possiamo invitare. Allora, lei ha parlato di specifiche circostanze. Allora io ripropongo la domanda, anche se non c'è il pronunciamento del Tribunale. Comunque, le volevo dire, lei è a conoscenza delle annotazioni del servizio del 27 maggio 2010 e del 28 luglio 2010? Sì, sono a conoscenza, sono due relazioni di servizio prodotte da Leanza, dipendente da Questura Milano, Ufficio Prevenzione Generale, con cui ha relazionato per i fatti occorsi la sera del 27 maggio. Bene. Allora, mi pare di capire, la domanda era che tipo di indagine ha svolto in riferimento alle deleghe, sulla scorta di quale notizia di reato. Io le domando quali erano le iniziali ipotesi che l'ufficio ha sviluppato. Quindi. Le iniziali ipotesi erano di un giro di prostituzione di ragazze maggiorenni e anche minorenni, per le quali ovviamente questi elementi andavano totalmente riscontrati. Un primo riscontro appunto nasce sempre dalla relazione del commissariato Monforte Vittoria, dove trovano effettivamente gli oggettivi contatti sulle utenze telefoniche in uso alla minore Elmaru Karima. Ecco, dottor Ciacci, se non per il filo narrativo del suo discorso, le faccio presente, anticipando quella che sarebbe una obiezione difensiva, che non può deporre, non mi voglio sostituire al mestiere di nessuno, sul contenuto dialogico dei flussi captati né sui contatti. Però non la voglio interrompere continuamente, vada avanti nel suo flusso di resoconto. Diciamo che sono state iniziate nel 29 di luglio delle intercettazioni telefoniche, un'attività di intercettazioni telefoniche tesa appunto a trovare degli elementi di riscontro positivo e negativo a quelli che erano gli elementi fino a quel momento assunti. Bene, allora, nel momento in cui iniziano le intercettazioni che lei ha collocato al 29 luglio 2010, quali erano
Qual era il capitolato indiziario, gli elementi di cui si disponeva per poter proseguire e qual era l'obiettivo che si intendeva attingere, anche se lei in parte lo ha anticipato? Sì, il capitolato appunto erano le dichiarazioni stesse della minore, le annotazioni di servizio già citate di Leanza, la informativa del 26 luglio del commissario Monforte Vittoria che riscontrava le fonti confidenziali e i contatti oggettivi fra la minore e Nicole Minetti e Lele Mora e fra la Nicole Minetti e Lele Mora e Ruby Nicole Minetti. Quindi, riassumendo e sintetizzando la trama della sua risposta, è corretto dire che si iniziavano le investigazioni su ipotesi di favoreggiamento e sfruttamento della prostituzione minorile e favoreggiamento della prostituzione di soggetti maggiorenni? Ho inteso bene? Sì, intendevo dire... No, io ho sintetizzato la risposta, non ho suggestionato nessuno. Guardi, non ne ho bisogno. Andiamo pure avanti. Qui adesso se dobbiamo fare polemica su un procuratore possiamo farla tranquillamente, ma era un tipo di domanda che ovviamente riassumeva e suggeriva poi qual era la risposta, quindi se io non avevo fatto neppure un'opposizione, avevo fatto una banalissima indicazione cortese. Se dobbiamo fare polemica... Non voglio far polemica, avvocato. Il testimone aveva già risposto, prego PM proceda a porre le ulteriori domande. Abbiamo detto che l'attività di intercettazione nasce il 29 luglio, quali utenze furono captate per prime? Le utenze. Posso utilizzare gli appunti? È autorizzato a consultare gli appunti a sua firma. Allora, come ho detto prima, le prime utenze intercettate erano quelle di Nicole Minetti e Dario Mora, inteso Lele, e sono iniziate il 29 luglio del 2010. Quindi anche con precisione le utenze telefoniche. Adesso glielo do... Sì, rispondo al Presidente. Sì. Allora, Nicole Minetti sta intercettata l'utenza 345 7144 039 ed è stata intercettata dal 29 luglio appunto fino al 26 dicembre 2010. Le utenze di Dario Mora erano 349 38 94 032 e 348 88 88 184 intestata alla LM Production e intercettate fino al 2 novembre 2010. Successivamente si è proceduto a iniziare l'intercettazione di altre utenze il cui interesse investigativo ovviamente emergeva dai contatti di questi primi due numeri di telefono intercettati che appunto suggerivano come fonti di prova la necessità di sentire e ascoltare altri soggetti appunto per poter comprendere questo eventuale giro di prostituzione e chi ne favorisse o ne intermediasse comunque l'attività. Sono state sentite e intercettate dal 30 luglio 2010 l'utenza di Consensaudo Santos Olivera Michel, intercettata dal 37 2010 fino al 13 9 2010, successivamente da Pasquino Caterina 320 3167 078, intercettata dal 30 luglio 2010 fino al 13 settembre 2010. 2 agosto iniziano le intercettazioni telefoniche di Elmar Karima. Vengono intercettati dal 2 agosto 2010 fino al 2 novembre 2010 e poi vengono riprese dal 1 dicembre 2010 fino al 17 gennaio 2011. Complessivamente vengono intercettate 3 utenze, 346 82 49 049. L'intercettazione di questa utenza viene sospesa il 16 9 2010, il 347 00 18 067, l'utenza intercettata fino dal 26 agosto 2010 fino al 2 11 2010 e la 342 02 31 996 che viene intercettata dal 01 12 2010 al 17 gennaio 2011. Il 17 agosto 2010 iniziano le intercettazioni di Emilio Fede,
il numero è 335-220147 e viene intercettato fino alla data del 10 settembre 2010. Il 7 settembre 2010 iniziano le intercettazioni telefoniche di Battirana Ambra, che durano fino al 22/9/2010 sull'utenza 348-6194-042. Di Sorcinelli Alessandra, sull'utenza 392-84-16164, intercettata fino al 27 settembre 2010. Sempre dalla stessa data, ovvero dal 7 settembre 2010. Sempre dal 7 settembre 2010 viene intercettata Garcia Polanco Maria Ester, sull'utenza 334-8396-026, intercettata fino al 2/11/2010. E il 30 novembre 2010 viene ripresa l'intercettazione fino al 30/12/2010. L'8 settembre iniziano altre 3 intercettazioni. Un telefono in uso a Sacco Mario 348-48-00-001, che viene intercettato fino alla data del 2/11/2010. Quella di Salemi Daniele 347-26-49619, che viene intercettato fino al 27 settembre 2010. E quella di Bonasia Roberta, che di cui viene intercettata l'utenza 338-95-12222 e viene intercettata fino al 27 settembre 2010. Il 15 settembre 2010 viene iniziata l'attività di intercettazione di Risso Luca 348-51-77777 e viene intercettato fino al 2 novembre 2010. Il 17 settembre iniziano le attività di intercettazioni di Cipriana Lattorio Francesca, utenza 392-5787-395, intercettata fino al 27/9/2010. Stessa data, 17/9, iniziano le intercettazioni Berardi Iris, sull'utenza 334-595-0412, intercettata fino al 27/10/2010. Il 18 settembre iniziano le intercettazioni di De Spinosa Arisleida, 345-62-555-69, intercettata fino al 27 ottobre 2010. Il 19 settembre iniziano le intercettazioni di Marincea Florina, sull'utenza 328-1994-716, intercettata fino al 27/9/2010. Sempre nel 19 settembre si intercetta il numero 329-8997-565 di De Vivo Concetta, intercettata fino al 27/9/2010. In pari data, 19 settembre, viene intercettato anche il numero di De Vivo Leonora, 334-9625-538, intercettato fino al 27 settembre 2010. Sempre 19 settembre iniziano intercettazioni di Barizonte Lisney, 347-06-70962, intercettata fino al 27/9/2010. Il 20 settembre iniziano le intercettazioni telefoniche di Fagioli Barbara, 393-00-27194, intercettata fino al 2 novembre 2010. Sempre il 20 settembre si intercetta l'utenza di Loddo Miriam, 328-43-46-476, intercettata fino al 27 settembre 2010. Sempre il 20 settembre viene intercettata l'utenza di Scorchina Raissa, 333-6528-802, intercettata fino al 27/9/2010. Stessa data, 20 settembre, iniziano le intercettazioni di Tumini Melania, 340-11-89307, intercettata fino al 27 settembre 2010. Sempre il 20 settembre 2010 iniziano le intercettazioni telefoniche di Ferrigno Carlo, sull'utenza 389-0254-880 e sull'utenza 334-84-15916, intercettato fino al 2 novembre 2010. Il 24 settembre iniziano le intercettazioni di Renata Wilson, utenza numero 392-307-6606, intercettata fino al 27 settembre 2010. Il 27 settembre iniziano le intercettazioni di Guerra Barbara 331-9405-901,
intercettata fino al 12 ottobre 2010. Sempre 27 settembre inizio intercettazioni di Ferrera Manuela, 366-5031-911, intercettata fino al 12/10/2010. Il 9 ottobre iniziano le intercettazioni di Fedele Gentile, utenza 392-5270-351 e utenza straniera più 0041-796-286092, intercettate fino al 23/12/2010 entrambe. Il 13 ottobre iniziano le intercettazioni di Visan Ioana, utenza 380-4345-136, intercettate fino al 27 ottobre 2010. Le attività poi di intercettazione vengono riprese La interrompo, i telefoni cellulari devono essere spenti, neanche in modalità silenziosa, in questo caso stava addirittura suonando, interferiscono con le modalità di registrazione della verbalizzazione. Già che ho interrotto, mi faccia capire, lei ha un elenco che sta leggendo? Sì. Il pubblico ministero e le difese sono dell'idea che lo potremmo acquisire o eventualmente continuiamo a sentire l'elencazione? Presidente, a noi pare che sia assolutamente possibile acquisire un elenco, tra l'altro ci sono i decreti, quindi credo che tutto questo voi ce li abbiate già in atti, per cui se non ci sono note di commento, scusi, magari se lei fosse così gentile da dirci di che atto si tratta, perché è un mio appunto personale. è un suo appunto personale, mi scusi, no, credevo fosse uno dei rapporti con i contenuti. Soltanto il contenuto così. Le prego di parlare al microfono, avvocato Lungo, per la registrazione. Siamo d'accordo, signor Presidente, se non v'è nessuna annotazione di carattere di contenuto, è soltanto questa elencazione non c'è nessuna questione per non acquisire questo elenco. Non c'è nessuna annotazione personale, sono solo elencazioni di numeri e dati. Che mi si associa ovviamente, quindi posso procedere alla domanda. Lo mostra al tribunale. Perché grazie. Prego le difese se voglio prenderne visione. c'è il problema. Lo alleghiamo al relativo verbale d'udienza. Il Tribunale acquisisce su accordo delle parti l'elenco intercettazioni. Perfetto. Contrassegnate dalle pagine numero 3, 4, 5 e 6. Controlli cancelliere l'ultima pagina, ma ho visto che era la numero 6. È stato Le fatto... contrassegna il cancelliere con il depositato in udienza e la relativa allegazione al verbale. Prego PM, È stato proceda. fatto l'elenco di tutti i soggetti captati, è stato acquisito lo schema, è stata indicata la progressione temporale delle intercettazioni svolte. Quali erano le finalità investigative che l'ufficio si riprometteva di raggiungere attraverso l'attività di intercettazione, atteso che nel luglio 2010, le intercettazioni partono il 29, era stata già sentita la persona offesa, che poi verrà risentita il 3 agosto del 2010? La finalità era quella di trovare degli elementi che fossero estranei alle dichiarazioni minore stessa e potessero o sostenere o negare le dichiarazioni che la stessa minore aveva riferito, e quindi la sua intraneità o estraneità a un fenomeno di prostituzione. Vuole riferire che cosa hanno messo in evidenza le prime risultanze investigative? Può essere più preciso nella domanda, pubblico ministero?
Quale sistema investigativo è stato prescelto per, diciamo così, ricostruire gli eventi che erano stati descritti dalla minore? D'altra parte, signor Presidente, degli incisi per la coerenza narrativa vanno fatti, così come la PG, quando riferisce del relato, per non interromperla continuamente, può riferire. È evidente che nel formulare la domanda è implicito un qualcosa, talvolta si può porre, su cui non entrerà nel merito del flusso dialogico, ma darà per scontato l'esistenza dell'attività di intercettazione, altrimenti diventa... Sulla scorta del contenuto delle conversazioni ha svolto degli accertamenti? Esatto. Sulla scorta del contenuto delle intercettazioni. Ne sono stati delegati degli accertamenti? Sono stati delegati sì, degli accertamenti. accertamenti? Sì, sono stati delegati accertamenti finalizzati a ricostruire una serie di eventi, scene che si svolgevano presso le residenze dell'onorevole Silvio Berlusconi, principalmente nella sua residenza di Arcore. Quindi sono state fatte delle annotazioni tese a ricostruire proprio lo svolgimento di questo evento con i relativi partecipanti. Su questo è stato possibile individuare 17 di questi, chiamiamoli, eventi, dove è stato possibile appunto con una certa certezza ricostruire i partecipanti, che vanno da agosto del 2010 fino a dicembre del 2010. Successivamente poi da altri atti è stato anche ricostruito qualche altra cena, evento dove hanno partecipato alcune delle ragazze intercettate. Qual era la finalità di l'ipotizzata finalità di queste scene ed eventi? Quale ulteriore attività di riscontro è stata svolta? A livello investigativo proprio, cioè quale attività è stata compiuta? L'ipotizzata finalità e quale ulteriore attività di riscontro è stata svolta? La finalità era quella che si svolgessero questi eventi in abitazioni private, dove all'interno delle stesse si svolgessero degli atti sessuali dietro retribuzione. E quindi, al di là delle attività di intercettazione, in un momento successivo sono state fatte poi successivamente delle audizioni, delle sommarie informazioni, sono state fatte delle perquisizioni in momenti successivi. Perfetto. E sono stati acquisiti e analizzati dei documenti. Quindi illustriamo, anche se l'ha fatto, il metodo investigativo. Lei ha parlato di una ipotizzata finalità di mercimonio sessuale e vi era, tra le ipotesi sviluppate sulla scorta del capitolato indiziario che aveva avviato le investigazioni, anche un'ipotesi di intermediazione in tal senso? Ovviamente sì, cioè la finalità era di individuare appunto attività di intermediazione o di agevolazione nell'organizzazione di questi eventi, soprattutto nell'introdurre delle ragazze a questi eventi appunto dove si svolgevano queste attività sessuali retribuite, e quindi capire e raccogliere prove nei confronti di coloro i quanti si attivassero attività di agevolazione. Sono stati individuati in tal senso la persona di Emilio Fede, di Dario Mora e di Micol Minetti, con finalità diverse. Principalmente sul lato Fede, Emilio e Mora Dario era un'attività di introduzione di nuove ragazze giovani in questo contesto. Vengono in mente gli episodi di Chiara Danese, Ambra Battilana, Roberta Bonasia, Iman Fadil, e diversamente nei confronti di Micol Minetti sono emersi degli importanti riscontri attraverso la stessa venivano create le condizioni per poter retribuire le ragazze che partecipavano a questi eventi. Manca il terzo, Mora, ormai l'ha detto gli altri due, l'ha detto Mora. Perfetto. Benissimo. Abbiamo nell'elencazione delle utenze, nella ricostruzione della progressione temporale, è agevole rilevare che vi è stata una successione di obiettivi. Vuole spiegare al Tribunale, senza lambire né attingere i contenuti dialogici captati, perché vi è questo turnover di intercettazione? La finalità, cioè la modalità con cui si è scelto di eseguire l'intercettazione telefonica era quella di una
per quanto possibile ristretta attività di intercettazione in termini di giorni, ovvero individuare di volta in volta in relazione a questi eventi quali erano le ragazze che vi partecipavano, soprattutto quelle di nuovo inserimento, intercettarle per il tempo strettamente necessario per comprendere e raccogliere elementi di prova nei confronti degli indagati e successivamente interrompere immediatamente l'attività di intercettazione. Quindi una stretta finalizzazione alla ricostruzione del singolo evento, mi pare di poter sintetizzare. Non si nota dalla sua elencazione, dallo schema che lei ha prodotto, acquisito, la persistenza invece di intercettazioni su singoli soggetti, senza toccare i contenuti dialogici. Sì, vuole ovviamente riferire perché abbiamo invece persistito nelle intercettazioni su determinati soggetti, chi sono i soggetti e la ratio di questa persistenza? Ma i soggetti nei cui confronti permangono le intercettazioni ovviamente sono la minore El Marouk Karima, che è considerata vittima di questo sistema, di Nicole Minetti perché era indagata e quindi favoriva l'attività di prostituzione di altre ragazze, e credo Garcia Polanco anche perché era in stretto contatto in relazione con Nicole Minetti, e da questa era possibile acquisire importanti elementi di prova, e di Dario Mora anche ovviamente in quanto colui che aveva il ruolo anche di individuare alcune di queste ragazze. Le risulta che talune delle giovani donne indicate nel capo di imputazione quali ipotizzate compartecipi a questi eventi nei quali si realizzavano attività di prostituzione in favore di una persona determinata svolgessero altresì attività di prostituzione diversa da quella descritta nell'imposizione? Non abbiamo capito la domanda, quali imputazioni si sta riferendo? Sintetizzo in maniera icastica. Se vi fossero, se risultino elementi da cui ritenere che alcune di queste signore svolgessero attività di prostituzione anche in favore di altri soggetti, ovvero professionalmente. Questa è la domanda. E in forza di quali elementi oggettivi eventualmente? Si sta riferendo ai nostri capi di imputazione, sì, pubblico ministero? Assolutamente sì, solo a quelli, ci mancherebbe. Allora, elementi in tal senso, ovvero che alcune ragazze svolgessero attività di prostituzione anche con soggetti differenti da quelli dei contesti degli eventi appunto di cui ho parlato prima, sono nei riguardi sicuramente Berardi Iris, e questo scaturisce in gran parte anche dalle intercettazioni telefoniche. E quindi non riferiamo sul contenuto. Non entriamo nel merito del contenuto. Poi in sede di sequestro dei beni a seguito delle perquisizioni del 14 gennaio vengono anche rinvenuti dei documenti che a supporto di questa elemento già ipotesi già solido già attraverso l'attività di ascolto. Vengono individuate una lettera in particolar modo che viene indirizzata alla madre di Berardi Iris, in cui questa persona, che tra l'altro non si firma, riferisce alla madre appunto l'attività di prostituzione svolta dalla figlia. Scusi, non vorrei interrompere, può chiarire un attimo, sono procuratore? Prego. Il capo di imputazione di dove evince i nominativi delle ragazze, perché io purtroppo poi non riesco a ricordarmi a memoria. Il capo di imputazione si fa riferimento, avvocato Ghedini, ma mi rivolgo naturalmente al Tribunale, sì, certo, a un'attività di intervento dell'onorevole Berlusconi, che è per la contestazione del capo di concussione, sì, che nell'ipotesi accusatoria sarebbe stata realizzata al fine di preservare la minore da un contatto con le autorità, anche al fine di tenere occultate un patrimonio di conoscenze dirette e indirette in capo alla stessa. In tal senso mi riferivo che questa è la premessa dell'azione e pertanto non può essere, a parere dell'accusa naturalmente, obnubilata al Tribunale, perché questo è l'assunto accusatorio in attesa di oggettiva dimostrazione. No, mi scusi, io non voglio ovviamente che sia obnubilato nulla al Tribunale, ma siccome lei ha fatto riferimento e il signor Presidente del Tribunale l'ha proprio interrotta su questo dicendo di quale capo di imputazione, io nel capo di imputazione non trovo i nominativi di ragazze. In questo senso? No, ma scusi, siccome lei aveva fatto la domanda dicendo se ragazze indicate nel capo di imputazione, forse ho capito male io, sì, ma nel capo di imputazione,
però Ritengo me l'ero di sì. annotata. Certamente, probabilmente me l'ero addirittura annotata male, ma però nel capo di imputazione non trovo i nomi. E io gliel'ho specificato comunque qual è la ratio della domanda. La ratio della domanda è pertinente all'imputazione di concussione in questo senso, perché l'ipotesi accusatoria è questa, che l'intervento sia stato anche determinato da questa esigenza. I nomi non ci sono, ma sono sulla premessa dell'imputazione. Benissimo, però non ci sono. E allora? L'ha detto lei, non mica detto io, perché riparliamo. Comunque io ho chiarito, guardi Presidente, io mi rivolgo al Tribunale, non all'Avvocato Ghedini. Io Grazie, se le faccio parti questa non si precisazione. parlano tra di loro forse riusciamo a progredire un pochino più speditamente. L'opposizione dell'Avvocato Ghedini è che sulla domanda del Presidente a quali capi di imputazione si riferisse, lei ha detto ai nostri, e nei nostri capi di imputazione viene indicato solo il nominativo di El Sì, Marug Presidente. Karima, è solo questo. Ora, chiarito Esatto. l'equivoco, possiamo procedere. Le ricorda un attimo la domanda però al testimone che forse si è perso. Chiarita la premessa della domanda, io le ho chiesto se le risulta se talune delle donne emergenti dalle investigazioni, quali ipoteticamente compartecipi agli eventi di cui ella ha contrassegnato l'ipotizzata finalità, svolgessero attività professionale di prostituzione anche in favore di terzi soggetti. Anche rispetto a c'è un'imposizione alla domanda perché presuppone un contenuto suggestivo anche a favore di altri soggetti rispetto a chi? Dunque, la domanda è Allora se sono mettiamola Questa è così. l'opposizione. Lei per quanto ha potuto accertare queste ragazze, se poi ci dice chi effettuava un'attività di prostituzione e se sì, si prostituivano con una sola persona, con più persone? Allora, come dicevo prima, riscontri oggettivi vengono trovati nei confronti di Berardi Iris e ci sono evidenze importanti nell'attività di intercettazione telefonica e anche E lo spunto l'ha già spiegato, non riferisce il contenuto ma il suo spunto investigativo. Dopodiché Beh, comunque per noi c'è comunque opposizione, Presidente. nei confronti della stessa, come dicevo, viene rinvenuta in attività di perquisizione una lettera indirizzata alla madre di questa, in cui appunto viene riferito alla madre di circostanze per le quali è notorio che la figlia svolga l'attività e si prostituisca. Vengono trovati anche una serie di messaggi chat registrati sui telefoni cellulari che sono stati periziati in sede di perquisizione, il cui contenuto non riferisco. Dottore, ma anche su questo c'è opposizione che introduca questo argomento, perché non sono ancora stati oggetto addirittura di acquisizione, perché fanno parte dell'opposizione di questa mattina, cui il Tribunale non ha ancora sciolto la riserva. ci si può eventualmente opporre alle domande, Avvocato Ghedini, ma non alle risposte, per cui intanto facciamo rispondere il testimone e poi Scusi, capiremo. Presidente, io mi oppongo anche alle risposte, intanto io lo verbalizzo, poi valuterà il Tribunale l'utilizzabilità o meno, perché se il Pubblico Ministero, anzi in questo caso lei, ha fatto una domanda che secondo noi era assolutamente corretta e più che ammissibile, ma viene data in perfetta buona fede ovviamente dal dottore qui una risposta che secondo noi non è possibile far transitare nella conoscenza del Tribunale, noi dobbiamo per forza opporci, che continui a rispondere in questo modo. Non abbiamo altre alternative. Prego, è autorizzato a rispondere, deve chiarire per piacere la lettera, non abbiamo compreso il passaggio. Sì, è una lettera rinvenuta in attività di perquisizione presso il domicilio di Berardi Iris, dove è stata perquisita il 14 gennaio 2011. Ed è una lettera scritta da un anonimo indirizzata alla madre di Berardi Iris, in cui all'interno del corpo della lettera si riferisce che in maniera esplicita che la signorina Berardi Iris svolge l'attività di prostituta. Chiedo scusa, col suo consenso. In realtà il problema delle opposizioni è piuttosto articolato. Io chiedo a un teste che ore sono e lui mi risponde dove è andato a mangiare. Io non posso pormi la domanda, ma devo fare osservazioni sulla risposta.
In questo caso, se si tratta di uno scritto anonimo, non è riconducibile nel processo, non è nemmeno oggetto di testimonianza. E quindi quando si dice c'è uno scritto anonimo si deve finire senza poter illustrare i contenuti, a meno che non voglia la Procura della Repubblica, come si usa fare, ipotizzare un reato perseguibile d'ufficio per cui l'anonimo entra in un procedimento per poi poter entrare in un processo. La domanda che evidentemente si deve porre, ma la porremmo in controesame se crede, ma è questione anche di concentrazione, è se questo anonimo è rimasto tale, ma questo mi pare fuori di dubbio, perché continua il dottore a dire che è un anonimo. E lo scritto anonimo non deve avere ingresso nel processo. In nessun processo ha ingresso nello scritto anonimo. Scusate, questo è un punto investigativo, ma non qui. Prego, Presidente. Volevo soltanto rilevare, rivolgendomi a voi naturalmente, che il dottor Ciacci ha messo in evidenza come si tratti di una missiva senza firma rinvenuta nella disponibilità della signora Iris Berardi, e questo vale a connotare la natura dello scritto. Anonimo mi sembra una parola, cioè non firmata, rinvenuta nella disponibilità della signora. Comunque possiamo passare oltre, possibilmente senza condire le cose di sorrisini e andando avanti seriamente. Vogliamo... Non c'è stato nessun sorrisino, ci conosciamo da molti anni, ci siamo rivolti un sorriso di saluto, no, perché ci chiediamo signor procuratore, perché se cominciamo così finiamo veramente una giornata molto difficile. Chiedo scusa, ma... Allora, tra gli elementi che valgono a delineare l'eventuale attività di prostituzione svolta da taluna delle giovani donne, e abbiamo chiarito con l'intervento del signor Presidente ampia la domanda, quali elementi di natura oggettiva, al di là dei flussi dialogici, possono militare in tal senso? Allora, nei confronti sono stati trovati elementi, in tal senso anche nei confronti di Conceição dos Santos Oliveira. Oltre alle dichiarazioni rese da Condorelli, Riccardo, e dalla stessa minore Maru Karima, è stata effettuata una perquisizione in data 12 luglio dove sono stati acquisiti 2 telefoni cellulari iPhone attribuibili alla stessa, e nella cui rubrica ci sono una serie di elementi indice del fatto che la signora Conceição abbia svolto l'attività di prostituzione. Con riferimento invece... Qui c'è sempre la verbalizzazione del problema del contenuto che non è ancora stato deciso se è acquisibile o meno. Con riferimento invece all'ipotizzata attività di prostituzione svolta dalla minore persona offesa, Maru Karima, vi sono elementi che in tal senso militano? Buongiorno. Vi sono anche elementi, da una parte risalgono da dei dati di polizia che sono stati acquisiti, ovvero la stessa nel marzo del 2009, 3 marzo 2009, ha denunciato la signora Esther Fragata per reclutamento ai fini di esercitare la prostituzione e per minacce, e Sturniolo Goffredo per tentata violenza sessuale. A sua volta la ragazza era stata però contestualmente denunciata per il furto di un bracciale dalla stessa Esther Fragata. Importanti sono i contatti che la stessa minore aveva con la signora Eriarte Osorio, con cui intrattiene dei rapporti nel mese di agosto, e il cui contenuto delle intercettazioni sembra abbastanza chiaro, non entro nel merito. Quindi abbiamo il flusso dialogico captato. Le risulta il dato oggettivo dell'assunzione testimoniale della signora Iriarte, sì o no? Sì, è stata sentita. Benissimo. E poi dei contatti col signor Guglielmo Antonio, anche questo le evidenze emergono dall'attività di intercettazione telefonica, anche quest'ultimo è stato sentito dai pubblici ministeri. Poi emerge anche gli atti acquisiti dal Tribunale Minori, in cui nel provvedimento del 30 giugno indicano che la stessa minore aveva indicato che la signora Conceição, verso la quale viveva in via Villoresi, la costringeva a intrattenere rapporti sessuali con dei clienti che la stessa portava in casa.
E poi emergono le dichiarazioni di Pasquino e di Villa rese alla Polizia Giudiziaria il 7 luglio. Va bene, sono elementi dichiarativi, andiamo oltre, ci sono altri elementi? A parte il dato oggettivo di questa assunzione, poi sul contenuto sentiremo i testimoni. Vi sono altri elementi? Le risulta che la signora Elmarou Karima abbia realizzato video dal carattere, diciamo, erotico quando era minorenne? Sì, sono stati trovati dei documenti in sede di perquisizione il 14 gennaio 2011. Risulta che questi video siano stati propalati anche da mass media, diciamo da internet, fossero presenti anche su internet. Sì, lei è in possesso delle fotografie, ovvero delle immagini effigianti la minore? Sì. In quanto diffuse pubblicamente, diciamo, attraverso internet anche. La perquisizione, scusate se ci intromettiamo, non abbiamo compreso la perquisizione nei confronti di chi? Nei confronti della stessa Elmarou Karima in data 14 gennaio 2011, in cui sono stati perquisiti una serie di soggetti, fra cui anche Elmarou Karima. Lei è stata perquisita in 2 indirizzi, in via Swinburne, Genova, al numero 10, dove conviveva con l'attuale compagno Luca Risso, e aveva anche la disponibilità ad un immobile in via Rivarolo 47. E nella perquisizione fatta presso l'indirizzo via Swinburne viene trovato un PC Sony Vaio, e su questo PC sono state individuate le foto a cui si riferiva probabilmente il pubblico ministero, che sono state estrapolate dal PC, ho qui con me, e sono relative a una serata che si è svolta in un locale Fellini Genova il 3 ottobre 2010, il locale gestito dal compagno Luca Risso, cui la ragazza ancora minore età svolgeva questi spettacoli. È in possesso delle fotografie? Sì, sono in possesso delle foto. Qui siamo sempre però nel medesimo problema, Presidente, quindi c'è opposizione che si continui su questa domanda e che casomai quando voi lo ammetterete o meno risentiremo il test su questo, oppure voi riterrete superfluo perché c'è il filmato, perché poi se c'è il filmato ed è ammesso ovviamente si supera il problema. Allora, le domande sono ammesse, le parti possono benissimo interloquire col test per sapere come sono state individuate, quali sono state le modalità di acquisizione di queste fotografie che sta visionando in questo momento il pubblico ministero. Infatti io avevo anche chiesto se queste foto comunque erano state anche divulgate. Erano anche divulgate sulla rete internet, su diversi siti. Quindi esiste un'oggettiva pubblicizzazione, di queste foto e divulgazione. Io quindi le vorrei rammostrare alla Corte. Prima alle difese. Assolutamente, troppo. Avvocato Longo osserva con il consenso del Tribunale. Sì, sono state estratte dal computer, vale quanto è stato già ricordato dal collega Ghedini. Se invece si assume che esse sono diventate pubbliche, dovrebbe il testimone indicare in quale sito e attraverso quale forme di captazione di questi siti che diventano pubblici, blog o quali che essi siano, sono state recuperate. A me pare dalla grana delle fotografie, della riproduzione, che siano direttamente stati estratti questi dal computer, perché quando si ricavano le copie dal sistema internet non si ottengono queste forme di precisione di dettaglio. Il testimone sul punto ha già riferito, ha detto che li ha estratte dal computer di Elmarou Karima. E allora c'è l'opposizione all'acquisizione per le ragioni dette. Il PM ne chiede l'acquisizione? Signor Presidente, chiedo l'acquisizione, se vuole argomento anche sulla rilevanza della questione, anche se qui non c'è, comunque c'è un'oggettiva
corrispondenza tra queste fotografie, e su questo ho posto la domanda, estrapolate dal computer, e le foto divulgate in tutto il mondo, direi, concernenti la minore. Quindi io chiedo l'acquisizione delle fotografie al fascicolo del dibattimento. La rilevanza consiste ovviamente nel fatto che si intende dimostrare quali fossero le prassi comportamentali della signora El Maroug Karima e la sua eventuale intraneità a contesti prostitutivi. Questa è la rilevanza della domanda. Ci riserviamo all'esito dell'assunzione. Prego, proceda. Andiamo ora. Grazie, Presidente. Le risultano, dottor Ciacci, dei sistemi di emolumento, non voglio neanche dire di pagamento, in favore di queste signore che lei ha detto avere partecipato a queste cene ed eventi? Posizione la domanda così come posta. Il Pubblico Ministero introduce una risposta su un sinallagma che è partecipazione e retribuzione per la partecipazione. Questo a parere della difesa non è corretto. La domanda che si dovrebbe porre, poi vedrà il Tribunale, è se risultano di pagamenti o delle azioni di denaro o dei regali che siano stati fatti alle partecipanti alle varie cene e occasioni. Poi il collegamento è una cosa diversa. Allora, prima di affrontare questa domanda invito però prima il testimone a completare la risposta sulla domanda precedente, cioè intanto chi sono queste ragazze, perché siamo rimasti a Berardi con Secava e il Maroug, non ne ha dette altre e quindi sono 3, e dopodiché capire, perché la domanda era se si prostituivano come l'ha accertato e con chi o quante persone si prostituivano. Qual era l'attività di prostituzione in concreto svolta? Allora, io ho riferito di queste 3 in quanto c'erano degli elementi che scaturivano e scaturiscono da fonti di prova differenti da quelle delle intercettazioni telefoniche, non solo dalle intercettazioni telefoniche intendo dire. Ci sono nelle intercettazioni telefoniche degli elementi che lasciano ritenere che ci siano altre ragazze che si prostituiscono. Dopodiché la domanda era con chi, se una, 2 o più persone. Allora, nei confronti di Berardi sono più soggetti dove sono stati trovati riscontri di questa attività di prostituzione. Stessa cosa per Consensao, è stata trovata una rubrica fitta di riferimenti a clienti con degli aggettivi che qualitativamente proprio li indicano come clienti. Rubrica sempre, parliamo della perquisizione, della sequestro in sede di perquisizione. Esatto. E nei confronti di El Maroug Karima credo di aver elencato tutti gli elementi in mio possesso e quindi non ho nei suoi confronti altro da aggiungere. Ci sono altre, mi riprendo alla sua domanda, signor Presidente, ci sono altre ragazze, non è assolutamente dispregiativo, giovani donne che emergono in questa attività oltre a quelle che lei ha menzionato? Sì. Ha menzionato Iris Berardi e El Maroug Karima. E la Consensao in riferimento alla nomenclatura emergono gli elementi con confronti Toti Elisa, delle sorelle De Vivo, di Garcia Polanco, ma tutti elementi scaturenti dalle intercettazioni telefoniche. Non sono... Ma in corso di perquisizione sono state eventualmente acquisiti video e fotografie a carattere sessuale concernenti questi soggetti? Scusi Presidente. Il dato oggettivo. No, ma il dato oggettivo fa sempre parte del problema se è stato ben sequestrato quel materiale, chiedo scusa, se è stato ben estrapolato quel materiale. Noi siamo proprio su questo, è per quello che ritenevamo che la vostra decisione fosse prodromica a sentire il testo. Quindi a nostro parere la domanda è... Non è la domanda, non è questa la domanda del Pubblico Ministero. La domanda del Pubblico Ministero è: avete intanto effettuato le perquisizioni nei confronti di altre giovani donne e se queste perquisizioni vi hanno permesso di rinvenire materiale
a giudizio di chi ha operato utili alle investigazioni? Se sì, quale? E di Allora, che tipo? le perquisizioni sono svolte complessivamente in data 14 gennaio 2010. Sono state perquisite Berardi Iris in via Oggettina 65. 2011 vorrei dire. 2011, chiedo scusa. Via Oggettina 65. De Vito Concetta è stata perquisita anche lei l'abitazione di via Oggettina 65, ma è stata effettuata anche una perquisizione a Napoli, a Squadra Mobile Napoli, dove la stessa si trovava. E Spinosa Isleida è stata perquisita in via Oggettina 65. Fagioli Barbara è stata perquisita in piazza Velasca 5. Garzia Polanco è stata perquisita in via Oggettina 65. Guerra Barbara è stata perquisita in via Oggettina 65. Nicole Minetti è stata perquisita in Corso Italia, in quel momento si trovava col suo compagno Simone Giancola. È stato perquisito un appartamento in via Santa Cecilia con la stessa disponibilità e un contratto di locazione in quel momento nella disponibilità però di Luca Pedrini, un collaboratore di Nicole Minetti, ed è stata perquisita anche l'abitazione di via Oggettina 65, la stessa ha un contratto di locazione, in quel momento era presente Visano Ioana, già perquisita. Poi è stata perquisita Sorcinelli Alessandra in largo la Fappa 4, Toti Elisa in via Oggettina 65 e Visano Ioana in via Oggettina 65. Poi sono state fatte una serie di altre perquisizioni, fra cui Clotilde Strada, collaboratrice di Nicole Minetti. Ho detto già, De Vivo Concetta e Eleonora sono state perquisite a Napoli, dove le stesse si trovavano. Antonio Minetti, il padre di Nicole Minetti, presso l'abitazione di Rimini, perquisizione sempre a carico di Nicole Minetti, ed Elma Luccarima è stata perquisita a Genova in via Swinburne, dove si trovava col fidanzato Luca Risso, e in via Rivalovolo 45 o 47, non ho il dato esatto adesso, dove la stessa aveva la disponibilità di un appartamento. In sede di perquisizione sono state rinvenute una serie di documenti e di supporti informatici che sono stati successivamente analizzati da personale dipendente a seguito di attività di copiatura forense a cura della Polizia Postale del Compartimento di Lombardia. E da questi sono stati appunto rinvenuti una serie di documenti anche fotografici dove illustravano appunto delle immagini a sfondo sessuale eloquenti, e sono state anche rinvenute una serie di sessioni di chat sui telefoni cellulari, e che parte di queste fanno anche riferimento a attività di prostituzione. Le investigazioni hanno consentito di delineare la sussistenza di flussi di denaro sotto qualsiasi forma e quindi di disponibilità economiche tra dirette o indirette tra l'imputato e le giovani donne cui si è fatto riferimento prima, quale partecipi? Allora, sicuramente le partecipanti a questi eventi venivano retribuite in forma diversa, motivo per il quale in sede di perquisizione vengono fatti dei sequestri di banconote da 500 euro e di buste riportanti bianche, riportanti nell'angolo superiore destra una cifra. In genere quelle sono state sequestrate avevano il numero 2 cerchiato e il numero 5 cerchiato, e alcune di queste contenevano il denaro, alcune erano ancora chiuse, altre erano già state trovate aperte, e sono state sequestrate in quanto si faceva riferimento a queste buste già nelle intercettazioni telefoniche e nei verbali sommari informazioni, quelle già assunte delle persone escusse a quel momento. Potrebbe essere lo stesso problema, Presidente, noi comunque l'opposizione dobbiamo verbalizzare. Si sa che l'abbiamo detto più volte e di nuovo l'abbiamo ripetuto, che non possono riferire sul contenuto delle intercettazioni, e quindi è chiaro che il riferimento fatto dal testimone al contenuto dell'intercettazione deve essere estrapolato poi dopo dalla sua testimonianza. Prego, proceda. Fatto sta che avete sequestrato queste buste contrassegnate dal numero 2 e dal numero 5. Esatto, sono state sul merito poi
ha fatto un'attività di approfondimento investigativo l'ispettore Sorbo, il quale potrà essere più preciso di me. Comunque sono state sequestrate queste buste contenenti denaro a Barbara Guerra, a Toti Elisa, a Bisan Ioana, a Berardi Iris, a Espinosa Arisleta, a Sorcinelli Alessandra e a Garzia Polanco. Queste persone, dica solo il dato oggettivo, poi riprenda il filo della sua narrazione. Oggettivamente ci sono stati dei riscontri che le collocavano presso l'abitazione dell'imputato in questi eventi? Assolutamente sì, è stata oggetto delle nostre annotazioni. È stata svolta, come dato investigativo oggettivo, un'attività di georeferenziazione sul punto? Sì, sono state... Militano risultanze foniche acquisite mediante le intercettazioni senza riferire sui contenuti? Basta così? Sì o no? Sì. Sul punto possono poi riferire approfonditamente l'ispettore Damiani e l'assistente capo Pavone, che hanno provveduto a redigere queste annotazioni con cui vengono ricostruiti questi eventi e collocate le ragazze a questi eventi. La domanda era pertanto sulla eventuale sussistenza di sistemi di pagamento eventualmente omogenei e diversificati in riferimento a queste persone. Sono state anche svolte delle attività di accertamento in merito alle proprietà di alcune automobili in uso a queste ragazze, e ci sono stati riscontri del fatto che alcune di queste auto, principalmente delle Mini e delle Smart, fossero state acquistate con soldi provenienti dai conti personali dell'onorevole Silvio Berlusconi, e alcuni di questi dal collaboratore Spinelli. E questi riscontri emergono appunto nei confronti di proprietà delle macchine di Guerra, di De Vivo Concetta, di Toti Elisa, di Cioffi, di Sorcinelli Alessandra, di Scorchina Raissa, oltre di Yushnak, di Ferrera, Emanuele Marianna, di Raffaella Fico, di Molena Cinzia, di Cuneta Gemma e di Aguirre Medin. Sul punto è stata redatta una nota di approfondimento da parte del sovrintendente capo Venturini, che ha provveduto a questi accertamenti. Tutti i nominativi risultano dalle investigazioni, su cui poi riferirai allo SCO e via dicendo, quali partecipi alle serate. Esatto. Quindi lo diamo per scontato il dato, va bene? Da qui in avanti proceda. La domanda era diversi sistemi di pagamento, eventualmente omogenei o diversificati. Altri riscontri sono stati ritrovati Mi oppongo alla domanda come pagamento, che sono già opposto prima, e anche come emolumento. Se sono stati dati delle somme di denaro o se sono stati consegnati degli oggetti di valore. Perché pagamento, retribuzione ed emolumento riassume nella domanda un rapporto sinallagmatico con qualche precedente situazione. E quindi secondo me non si può porre. La domanda è ammessa se può riferire sui pagamenti riscontrati in relazione alle persone che ha appena finito di nominare. O i monumenti. Allora, altre non lo sappiamo, ce lo deve dire lei. Forme di retribuzione sono state evidenziate nei confronti più ampiamente, consistevano in interessamenti per posti di lavoro. Senza citare le intercettazioni, ma almeno quanto è stato rinvenuto in sede di perquisizione e sequestro, sono state trovate delle lettere di Toti Elisa indirizzate all'onorevole Silvio Berlusconi, con cui chiede una serie di agevolazioni, fra cui oltre ai soldi chiede una casa e chiede del lavoro. Stessa cosa nei confronti di Barbara Guerra, dove vi è un appunto sull'agenda sequestrata la stessa in cui fa riferimento a una cena a casa dell'onorevole Berlusconi e al quale vorrà chiedere un aiuto per partecipare a una trasmissione sportiva. E altri elementi poi sono presenti in attività di intercettazione telefonica di questi tipi di aspettative di retribuzione da parte delle ragazze. Altre forme di retribuzione sono state individuate in prestazioni mediche, nel senso con sicurezza, questo però emergono dalle intercettazioni telefoniche. Qui non può riferire. Altre invece forme di retribuzione appunto provenivano dalla consegna di denaro contante da parte della Ragione Spinelli. Prima di arrivare a questa persona e al suo eventuale ruolo,
Io le domando se le risulta che talune delle persone partecipi agli eventi, che abbiamo detto emergere dalle intercettazioni su cui lei non può riferire, avessero la disponibilità di abitazioni, se sì, dove, a che titolo e chi provvedesse agli emolumenti, al canone di locazione e alle spese delle utenze. Allora, è risultato dagli accertamenti che sono stati svolti a seguito di quelle che erano le evidenze delle intercettazioni, di cui non riferisco, però a seguito di questi spunti investigativi scaturenti dall'attività di intercettazione sono stati svolti una serie di accertamenti all'ufficio del territorio, all'ufficio registro, alla società 2A, alla società di gestori telefonici, per quante occupassero degli immobili siti in via Algettina 65, ed è emerso che una serie di ragazze, Berardi Iris, De Pio Concette, Spinosa Rislera, Garcia Polanco, Guerra Barbara, Toti Elisa e Visan Ioana avessero una loro disponibilità un appartamento presso questo indirizzo nello stesso stabile. Più degli accertamenti è emerso che gli appartamenti in uso a Berardi Iris, Spinosa Risleda e Visan Ioana erano di fatto occupati da loro, ma i contratti di affitto erano intestati a Micol Minetti. Tutti questi immobili sono di proprietà dell'immobiliare Frisa e i cui contatti erano tenuti da Marcello Fabbri e Micol Minetti. Marcello Fabbri per l'immobiliare Frisa e per Micol Minetti per la gestione di questi immobili. Anche le spese relative a questi immobili vi è stato trovato poi in sede anche di perquisizione riscontro del fatto che venissero veicolate attraverso la persona Micol Minetti che utilizzava provviste scaturenti ai conti dell'onorevole Silvio Berlusconi per il pagamento delle stesse. Sul merito è stata redatta una notazione da parte dell'assistente capo Pavone che ha proceduto a eseguire tutti questi accertamenti, e più dal collega il dottor vicequestore aggiunto dottor Bertoli Giorgio, che ha provveduto a curare l'attività di perquisizione in mia assenza e che ha potuto riscontrare la documentazione sequestrata a cui mi sto riferendo. Lei prima ha menzionato Spinelli, credo che sia il ragionier Spinelli, vuole riferire come emerge nell'investigazione e quindi quale è il suo eventuale ruolo. Stiamo parlando dei sistemi di pagamento, questo è il tema probatorio. Il ragionier Spinelli emerge ovviamente dal contesto delle intercettazioni telefoniche. Vuole delineare è un non delle intercettazioni però. No, la figura di Spinelli, per piacere, cosa avete accertato sul suo conto, che accertamenti avete eseguito? Il ragionier Spinelli è vicepresidente del Consiglio di amministrazione della Dolce Drago, ma comunque orbita in una serie di cariche di società riconducibili all'onorevole Berlusconi, e ha questo ufficio presso la Dolce Drago, sito Milano 2, dove poi non è stato possibile effettuare una perquisizione che era programmata, ma visto poi la presenza dell'indicazione che l'ufficio fosse anche nella disponibilità dell'onorevole Berlusconi, la perquisizione non è stata eseguita. E appunto emerge dai contatti telefonici con le ragazze, principalmente con Micol Minetti, come un riferimento. Non può riferire sul contenuto delle intercettazioni, deve riferire sugli accertamenti svolti sul ragionier Spinelli. Avete svolto degli accertamenti Esatto. Sono state fatte semplicemente delle misure delle società per le quali il ragionier Spinelli aveva incarichi o ruoli di amministrazione. Abbiamo detto che la premessa, e non entriamo nel merito dei contenuti dei flussi dialogici captati, è la effettuazione delle intercettazioni. Contestualmente si svolge l'attività di investigazione. Vi sono riscontri oggettivi che quindi prescindono i contenuti dei flussi dialogici, sì, di pagamenti diretti o indiretti effettuati da Spinelli nei confronti delle giovani donne che si ipotizzano partecipi delle serate previamente connotate e in particolare nei confronti della persona offesa El Marouk Karima. Riscontri, come ho già detto prima, sono state sequestrate una serie di somme in denaro in contante. Oltre a questo ovviamente la connessione fra il denaro e questi dialoghi telefonici captati
non c'è una relazione specifica per cui può emergere. Concentriamoci quindi sulla seconda parte Sulla della seconda domanda. parte, Karima. invece, è stato fatto il 22 settembre un servizio di controllo della minore stessa. Che anno? 2010? 2010, settembre 2010. Il controllo scaturisce dalla necessità, da una duplice necessità: da una parte riscontrare quanto registrato nelle registrazioni telefoniche, nelle attività di intercettazione telefoniche, di cui non riferisco, però vi era la necessità di un riscontro oggettivo a quanto stesse occorrendo nella giornata del 22 settembre. E dall'altra era anche quella di ricondurre la minore in comunità. Infatti già in data 15 settembre 2010 la ragazza si era allontanata dalla comunità, era stata fatta denuncia di allontanamento ed era stata fatta nella stessa data una segnalazione alla questura di Genova indicando i luoghi dove la stessa si sarebbe potuta reperire, ovvero i locali notturni Fellini e Albicocca. E fino a quel momento però non era ancora stata individuata. Allora il 22 settembre si sposa con questa necessità investigativa il fatto di stimolare un controllo nei confronti della stessa, che dopo essere venuta a Milano, aver fatto il giro a Milano, oggettivamente anche dalle celle della stessa si reca a Milano 2, oltre che in via Vincenzo Monti. Ma vi erano degli input di tipo fonico intercettativo sul punto? Sì, vi erano assolutamente dei contenuti di rilevanza probatoria, di contatti, senza entrare nel contenuto però, di contatti fra la minore e Ragione Spinelli. Perfetto. Sulla scorta di questo input, sulla scorta di questo input viene allertata la questura di Genova quando la stessa stava rientrando a Genova, era su un Audi Station Wagon condotta da Silvestri Vincenzo, amico di Luca Risso, e la volante ferma la ragazza, ferma l'autovettura, ferma la ragazza, viene condotta in questura la sera intorno alle 8 di sera del 22 settembre e viene chiesto alla ragazza di esibire cosa ha con sé e viene trovata una somma in contanti di 5.000 euro, importo che viene fotocopiato e restituito poi alla minore stessa. Sul merito poi ovviamente è stato sentito anche Silvestri Vincenzo, che ha rilasciato una serie di dichiarazioni. Quindi la sequenza che lei riferisce è l'input derivante dalle intercettazioni, un contatto Rubi, definita così, Spinelli, e poi l'attività di controllo con la duplice finalità di ricondurre la minore nell'alveo del controllo statuale e al tempo stesso attingere il riscontro sulle investigazioni. Tra l'altro, vi sono elementi per ritenere quale fosse la funzione, la finalità di tale erogazione, disponibilità di denaro rinvenuta sulla minore, nella disponibilità della minore? L'unico dato investigativo oggettivo che è emerso alla polizia giudiziaria sono le partecipazioni alle serate Arcole della minore stessa, che si svolgono fra il 14 febbraio e il 2 maggio dello stesso anno 2010. Sul punto, quali elementi militano, senza entrare nel merito, sulla presenza della minore in Arcore in zona compatibile con la residenza dell'onorevole Berlusconi? Premetto che è un'attività di indagine svolta dal Servizio Centrale Operativo della Polizia di Stato e comunque scaturisce dall'analisi del traffico telefonico dei telefoni in uso alla stessa. Quindi georeferenziazione, intercettazioni, e poi sappiamo che la minore ha reso dichiarazioni. Risultano altri elementi oggettivi che da cui dedurre, inferire la erogazione o la disponibilità di somme di denaro nel possesso della minore persona offesa Elma Karima intesa Rubi? Dalle investigazioni? Dalle investigazioni è emerso, da un accertamento che è stato fatto dal sistema di indagine di polizia, che la stessa il 1° maggio era stata vittima di una rapina per strada in corso Buenos Aires. È stata sottratta la borsa e intervengono i carabinieri di Milano Crescenzago e riescono a arrestare Paunescu Ionet Alexandri nato in Romania, che è autore della rapina, e viene trovato in possesso di quanto sottratto alla minore, ovvero della somma dell'importo di 5.500 euro.
e nel verbale la stessa dirà che sono comunque mancanti 1.500 euro, quindi la somma complessiva deve essere 7.000 euro, che la stessa aveva la sua disponibilità, in quanto di fatto l'autore del furto si era già spossessato sia della borsa che del portafoglio. Tra l'altro la ragazza dirà negli atti che ho potuto esaminare che in quel contesto erano stati sottratti. Posso dire che cosa ha detto la ragazza? Come vuole, avvocato? No, io. Sì, benissimo. No, come vuole, nel senso che era importante in questo senso, ma prendo atto. Sì. Volevo Il infatti, difensore si oppone formalmente. le avrei infatti domandato quali erano, certo, subito Presidente, avrei domandato quali erano le generalità che ha dato Rubi in quell'occasione, non importa, vado oltre. Sono stati fatti accertamenti, quindi il dato oggettivo degli accertamenti per verificare arresto in flagranza di questo signore Paunescu come si chiama, 1° maggio, accertamenti oggettivi per verificare se la minore in un lasso di tempo antecedente contiguo a questa data si fosse trovata in zona compatibile con la residenza dell'odierno imputato. Solo se sono stati fatti accertamenti. Sì, sono stati fatti accertamenti. E comunque il dato che ho citato scaturisce da un accertamento che è stata fatta da personale dipendente del mio ufficio e attraverso il sistema indagine polizia il nome consultato è Rubi Hayek. Sì, spiego. Il nome? Consultato è Rubi Hayek. Benissimo. Chiedo scusa Presidente, non è per oppormi, Avvocato. sono le 2 però, lei aveva prospettato una sospensione. Dobbiamo di un finire quarto. almeno il tema, Avvocato, perché tremendo, forse conviene a tutti finire almeno una questione, di modo che finché siamo concentrati ci risulta poi più semplice passare a un nuovo tema quando riprendiamo dopo la pausa. Prego, Pier. Quindi la ratio della domanda era capire se sono stati fatti accertamenti mirati ad accertare, non chiedo il riscontro, su quello risponderanno, la contiguità temporale tra la presenza della minore in Arcore e l'arresto, per capire ovviamente in relazione al possesso di somme di denaro. Sì, sono stati fatti accertamenti. Benissimo. Le risulta dalle investigazioni, e ci dica in forza di che cosa eventualmente, che la minore odierna persona offesa si sia recata a Milano in altre occasioni diverse da quelle che lei ha testé citato? Sì. In tal senso sono state effettuate eventualmente attività di osservazione o militano risultanze di altro tipo? Si è recata a Milano in data 6 ottobre, sicuramente, accompagnato da Luca Risso. Il dato è relativo a una sorta di audizione della minore stessa in merito presumibilmente a fatti riguardo al procedimento, però è un dato che non approfondisco e scaturisce da intercettazioni telefoniche. Emerge dalle intercettazioni, sappiamo che il 6 ottobre 2010 l'odierna persona offesa Elmaru Karima si trova a Milano. Avete svolto attività investigative? No, non sono stati fatti attività di osservazione e controllo. Quindi abbiamo il dato fonico. Adesso, signor Presidente, signor del Tribunale, io vorrei introdurre l'ampio tema riguardante, che si aggancia ovviamente al 600 bis, comma secondo, dei percorsi della minore, che è un tema che ha una sua autonomia rispetto a quello che è stato fino adesso detto. Allora è opportuno interrompere ora. Io glielo prospetto. Riprendiamo alle 3 meno un quarto. Alle? 3 meno un quarto.